E' ora. Fiumi di sangue e montagne di cadaveri non riusciranno ad ostacolarmi. So che cosa sei. Nemmeno lo immagini. Non ho paura di te. Dovresti avermi. La nostra terra è precipitata nell'oscurità. Il loro esercito è infinito. Noi siamo 47. La tua vita appartiene a me. Prendila. Sì, riesci. Avanti.